la raccolta io fui mortale la pozza ossia l'addio l'addio non divora sentimenti li esclude li salva dal mutuo servilismo al dio padrone che strozza le frasi e i desideri di lui e di lei con altri nomi e volte a volte visti in un petrino per senza senso dell'accurato incolla e scolla modifica e taglia formatta e salva allineati, accartocciati, frammentati siccome nuovo file dolorosa custodia da spacchettare poi nella notturna di lui deflemmazione perché siamo fuggiti via da noi? non è vigliacco chi tenuda l'anima al suono del gong che intima la risa la pozza calma piatta leggero fardello per un mona de marrano attenda un altro uomo io sono ignazio e come nick oggi mi firmo adio grazie a tutti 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 grazie a tutti